Tre parole, just slip in, semplicemente le infili e tutto ciò che devo fare con le mie nuove Skechers Sleep In a mani libere. È come se avessero un'invisibile calzascarpa integrale, così il mio piede scivola al suo posto. La tecnologia del pilo mantiene il piede comodo e in posizione. Solo da Skechers.